Che pace, che silenzio che c'è stava nella piazzetta appena fuori mano. Coi raggi della luna sugli denti parevano d'argento pure i gatti. All'improvviso, come una gran luce, illuminò de fuoco tutto il cielo. Poi vidi che una donna era atterrata, avvolta in una nuvola dorata. Mi abbraccicò e mi piò la mano. Poi fece: "Oh, ma che non sei romano? Su, guardami un po', che non mi riconosci. Non ti ricordi i film romanesi?" Mi pare di sognare. Sei proprio quella. Ma sì, ti riconosco, Nannarella, ma tu non eri l'angelo del cielo. No, non mi pare vero. Eppure è vero. Ma come hai fatto a ritornare fra noi? Ci sei riuscita, disse Nannarella. Un'ora di permesso l'hanno dato. Pure San Pietro ci si è scomodato. Ma mi era presa tanta nostalgia di rivedere per un'ora Roma mia, che senza Roma, con tutto il Padre Eterno, il paradiso può sembrare l'inferno. Ma poi a Nascarpiccio, poi a Testaccio. Salì sul tram e scende a Portonaccio. Fermammi per pochetto ai giardini per sentire strillare i ragazzini. Io la guardai e feci: "Calma, calma, Nannarella. Le cose sono cambiate. Mo scippano, mo strippano per niente, mo sparano nel mezzo della gente, mo c'è la droga, il sesso nella scuola, mo fumano la scisce per la strada." "Non rattristarmi", disse Nannarella. "Fammi pensare che Roma è sempre quella." Così dicendo se ne volò via, riguardasse ancora Roma sua e andò per ogni vicolo del centro, bussò per ogni casa, centro dentro, e disse forte a quelli che ci stanno: "Non ve ne andate mai, ma con mamma. Ste case intonacate dal passato non le rifate di cemento armato, senza i denti pieni dei colori che fanno più di vigne di pittori." Quando tornò da me, la campanella sonò 10 rincontri e Nannarella s'avvolse nella nuvola dorata, m'abbraccicò e disse un po' curata: "Oh, li mortacci, non mi pare vero. L'ora è passata, devo tornare in cielo. Ma dopo che ho rivisto Roma a sera e il paradiso, lo lascio sulla terra."